avanti voi. Devo salvarlo. Che il diavolo lo porti, era un eroe col cuore diviso. È difficile abbandonare la vita di sempre. Già. Quell'idiota di mio padre diceva sempre che si sarebbe comprato una nave. Avrò la patente da corsaro, Charlie. Il tuo vecchio sarà un capitano. Affogato nel whisky prima ancora di salpare. Senti, Campbell, ho riflettuto su quel tuo piano. Questo osservatorio, come sappiamo che esiste? Cerchiamo una nave che si chiama Princess. A bordo c'è uno schiavista, Roberts. Lui ci guiderà. Gli schiavisti lavorano per la Royal African Company. Cerchiamo una loro nave e facciamo qualche domanda. Siamo navi di schiavi. E chi lavora per la Royal African Company? Non vorrai trafficare esseri umani, vero? No, Cristo, Ari. Sai che non lo farei mai. Ci servono informazioni. Dobbiamo scoprire dove attracca la Princess quando è scappata. La Princess? Una nave di schiavi? Già. Barbanera mi ha detto che il saggio dovrebbe trovarsi a bordo della nave. Direi che il pericolo è passato. Nave in vista! È armata! Capitano, Vane ha appena affondato un mercantile! Dannazione! Quell'animale non sa proprio tenersi a freno! Aprite le vele, cazzatele al vento! Aprite tutte le vele! Colpite! Il capitano è più bravo! Di evitare che ti speronino! Attento, capitano! Tenetevi! Ci hanno colpito, signore! Fuoco! Stai lontano! Fuoco nemico! Su, avanti! Un altro colpo diretto e andiamo! Fuoco! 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 Al tuo segnale! Fuoco! Piazza un colpo là, Edward! Fuoco! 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 Stiamo colpendo, Edward! Ragazzi, assinate gli altri tre! Tenete a mia vada!
Fuoco! Fatti sperdere, capitano! Pronti all'impatto! Pronti a sparare! Fuoco! Fuoco! Abbordiamo subito! Issa! Tirate! Tirate! Piegate tutte le vele! A tribordo! C'è del bottino sulle onde! Hey! Vorrei affondare la nave! Ci sono centinaia di innocenti a bordo! Lo so, lo so. Fuoco! Capitano, la nave di schiavi corre! Maledetto! Ora che usciamo! Attenzione! Stai calmo, amico. Ricorda cosa cerchiamo. Se abbiamo i tempi giusti, il forte tornerà a nostro vantaggio. Tenetevi! Ora li colpiamo! Accasciateli, ragazzi! Ormai è nostra, trova il capitano! Venite prima di voi! Siete ancora un po' di cani! Le pistole sono più efficaci di un po' di sputo, Vane. Ne ho abbastanza di tutto questo. Trova il capitano.
capitano dice che la Princess arriva da Kingston ogni mese. Va bene, facciamo vela. Avete fatto a pezzi le mie vele, maledetti scimmioni. Voglio un rimborso. Accidenti, vieni! Oh, Charles, tu sì che sei un vero demonio. Non ci provare, Jack. Oh, ma è mio dovere. Charles. Amici? Visto? Io e i ragazzi abbiamo tenuto consiglio mentre voi perdevate tempo con quelli. E, beh, si è deciso che io sono un capitano migliore di voi sanguisughe. Ti taglierò le palle, traditore! Questo qui potrei venderlo bene a Kingston. Ma quanto a voi due ubriaconi, non correre i rischi. Te ne pentirai, Rackham. Non riesco a immaginare come. Legateli! E poi giù. Ti ammazzo, Jack Rackham! Ti squarto, ti strappo le budella e ti faccio un cazzo di liuto! Piattala di gridare così, Vane! Tanto non serve a niente! Bene, bene! Il grande Edward Kenway ha parlato! E dici, capitano, cosa pensi di fare? Sentiamo il genio come pensa di navigare senza vele né timone! Chiudi il becco! Stai fermo! Queste ostriche me le mangio io. Imbecille! Sull'isola c'è un sacco di cibo, devi soltanto cercarlo! Lo faccio, sai! Guarda che ho trovato! No! Non provare a seguirmi! Hai capito? Non venire a cercarmi! Stupido idiota!
Let us drink it while we have breath. For there's no drinking after death. And he that will his health deny, down among the dead men, down among the dead men, down, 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 down among the dead men, let di parlare un po', Bane. Che cos'è tutta questa follia? Follia? Io non sono pazzo, voglio soltanto sopravvivere, ecco tutto. Non ti farò del male, imbecille. Sistemiamo la cosa da gentiluomini. Addio, che ho piene le balle delle tue chiacchiere. Ora stai indietro e lasciami in pace. Lo farei se tu non rubassi il cibo che ho e l'acqua che trovo. Non mi fermerò finché non avrò la tua testa! La colpa è tua se abbiamo cercato schiavisti! La colpa è tua se già Krakam si è preso la mia nave! Altro pezzo da collezione. Thank you.
ho detto di non seguirmi! Hai perso la testa, amico! Il giusto premio per aver trovato moschetti e granate! Ascolta, Vane! Usiamo le armi per cacciare! Certo che sì! Ti mando all'inferno! Ti taglio le braccia! Mi butto nella fogna! Di te rimarranno solo stracci e sangue! Ancora vivo! Prendi! Non puoi nasconderti! Non mi scappi! Ti butto nella fogna! Ancora vivo! Prendi! Di te rimarranno solo stracci e sangue! Se non la smetti, dovrò ucciderti, Vane! Allora provaci, avanti! Solo uno di noi uscirà vivo da quest'isola, gallese! Non intendo imbattermi una volta di più nel tuo brutto muso! Ti mando all'inferno! Taglio le braccia! Ti butto nella fogna! Di te rimarranno solo stracci e sangue! Non puoi nasconderti! Ti mando all'inferno! Ancora vivo! Prendi!
scappi! Sei una lurida canaglia, dannato Vane! Femminuccia! Dovrai fare meglio di così! Al diavolo! È questa la ricompensa per essermi fidato di te! Per aver pensato che anche un topo di fogna potesse ragionare almeno una volta! Forse Hornigold aveva ragione. Forse il mondo ha bisogno di uomini forti che tengano a freno la gentaglia come te. O forse non hai abbastanza palle per vivere senza rimpianti. Non aspettarmi giù all'inferno, stronzo. Ci vorrà parecchio. Fare una goletta da pesca da solo. Davvero ingegnoso, capitano. Come riprendere la mia nave a questo idiota? Ancora una volta vi ringrazio. Questa mezza sega non sarebbe durato 2 mesi prima di tornare col culo rotto a Nassau. A chiedere perdono. Dovevo, amici. Quel Rogers mi stava addosso dall'inizio. Frena la lingua, Rackham. Adesso? Inseguirai ancora il tuo sogno? Sì, ci sono vicino. Sembra che il saggio stia salpando da Kingston su una nave chiamata Princess. Usala meglio la tua ambizione, Kenway. Cerca il saggio con noi. Non mi importa di te e dei tuoi mistici, Mary. Voglio solo godermi un po' la vita. Una vita facile. Nessun onesto ha vita facile, Edward. E cercare di esserlo è molto rischioso. Andiamo, Rackham. Ti porto a Nanna.